70 volte 7 70 volte 7 70 volte 7 e ciao non sto ripetendo non scioglilingua ma la parola di dio che in questo brano ci chiede di perdonare infinite volte 70 volte 7 eppure perdonare non è così semplice perché significa abbassare la sticella del nostro orgoglio beh mica una cosa da poco però possiamo provarci concentrandosi non tanto sull'orgoglio che dobbiamo mettere da parte ma sull'amore che deriva dal gesto del perdono pensiamoci ogni qual volta che noi perdoniamo oppure veniamo perdonati il nostro cuore si riempie di gioia e di amore beh su questo dobbiamo soffermarci e vedremo che tutto sarà più semplice ciao